Questo è il fossato, ancora con acqua, del castello di Paderna dove è stato ammazzato il conte con falonieri sotto troci torture e qui ancora di notte si aggira il suo fantasma una bocca di cannone a tutti i nostri ammazzati a tutti gli ammazzati a tutti i nostri ammazzati